una bella illustrazione, Ecco, il terremoto aveva fatto crollare sopra Un attimo che sta parlando Londero. e aveva fatto crollare il campanile. Guardate il campanile, è seduto su se stesso. Se si fosse appunto spostato avrebbe, pensate, distrutto il Duomo. Come il campanile di San Marco a Venezia nel 1902, che si è seduto, se si fosse spostato, avrebbe distrutto o la basilica o il palazzo ducale. Quindi guardate appunto l'imponenza che appunto i sassi erano fino qui, però come dico è crollato, è caduto su se stesso. Questo appunto è il campanile. La facciata, ecco, guardiamo innanzitutto, ecco, il portale, la lunetta del portale, vedete? Il portale. Come vedete, Cristo risorto ha le stimmate e la croce, con a destra appunto la Madonna e San Giovanni. Sotto ci sono degli avelli delle tombe, con 3 risorti, 3 da una parte e 3 dall'altra. Questo è il portale, va bene? A destra abbiamo appunto la famosa statua di San Cristoforo, 7 metri, 1330, assieme da maestro Griglio della sopra, vedete, ecco, è la famosa appunto i Re Magi. Allora, soffermiamoci su San Cristoforo. Che è un gigante. Com'è? È un gigante? No, non c'è niente Dante qui. No, gigante, grande. Gigante. Sì. 7 metri. A Cividale abbiamo un San Cristoforo dove non una statua ma un affresco a San Biagio. La nostra chiesa. Nella chiesa di San Biagio, proprio a destra, no, c'è appunto la statua di San Cristoforo. San Cristoforo è il protettore dei viandanti. Il protettore dei viandanti. Ecco, vedete che non è del 1330, quindi non è stato danneggiato, se non poche forse sotto, sì, non è stato danneggiato dal terremoto. Perché la facciata è rimasta in piedi. È rimasta in piedi. La galleria semplice, a sinistra c'è appunto un uomo con 3 cavalli. Vedete il volto di 3 cavalli e poi i 3 Re Magi con i doni. C'è appunto la Madonna, poi appunto sono gli altri 3 San Giuseppe e i 3 Re Magi dormienti. I Re Magi a sinistra portano i doni. Consegnati i doni, ritornano appunto nei loro paesi, però dormienti. Guardate dietro al primo Re Magio, vedete che c'è un angelo che avverte i 3 Re Magi di non passare da Erode, il quale aveva chiesto ai Re Magi di ripassare per sapere dove era nato, no? Capite? E allora l'angelo avverte nel sonno i 3 Re Magi di non passare da Erode, così come hanno fatto e sono appunto ritornati nei loro paesi. Questo sopra, vediamo, abbiamo questo bel rosone. Il rosone, vedete, guardate appunto, ecco come nel 1300, intendiamoci, questa chiesa qui è del 1290, inaugurata il giorno di Pentecoste.
mentre il nostro Duomo è del 1529, quindi 200 anni dopo, 200, tutti e due però consacrati alla Madonna Assunta, sia il Duomo di Cividale sia il Duomo appunto di Gemona. Quindi guardate un po' il lavoro fatto da questo scultore veneziano chiamato Buccetta o Buzzetta. Ecco, guardate un pochettino la meraviglia di lavorare appunto il lapis, no? È appunto la pietra, e uccidere, cioè tagliare, lavorare la pietra. E guardate un pochettino come appunto hanno lavorato appunto, diciamo così, ecco la pietra. Ecco, come dicevo, la facciata del Duomo di Gemona è una delle facciate più belle che ci siano in tutta la regione. Ecco, questo qui. Sì, qui c'è un San Michele perché sotto qui c'era una volta l'ospedale di San Michiele, non Michele ma Michiele, in quanto uno dei proprietari, un ricco proprietario di Gemona, aveva lasciato questo edificio per l'accoglimento della gente povera, Ecco, poi dall'ospedale è passato a casa di riposo, adesso non so appunto che cosa è stato adibito.